Musica Roby Andiamo a casa dai E' il momento di andare a casa Basta Lascia che tu sei Una mia fantasia Prima che riapra gli occhi E ti portino via La mente è il nostro terra Ma tu in che stasera Una riccione Pensai che non c'ho caffè di quanto freddo in fuoco Ma che cazzo sto facendo Vaga io veramente non c'ho parole Praticamente cosa è successo Ho dimenticato le chiavi di casa In macchina Solo che l'ascensore va solo con la chiave E mi sono chiuso la porta alle spalle Che si apre solo con la chiave Quindi io sono bloccato qui Come faccio ad uscire? Come faccio ad uscire raga? Cioè la porta è sempre solo con la chiave L'ascensore va solo con la chiave Cosa faccio? Sono bloccato qui Ok ho trovato una porta che fa uscire solo dal palazzo Perché tanto rimanere dentro è inutile Perché non ho nelle chiavi Per prendere l'ascensore nelle chiavi per entrare in casa Perché sono nel box che è accessibile solo con le chiavi Però Quindi adesso sono fuori dal box Ad aspettare una macchina Ci sono due cancelli a superare Devo aspettare una macchina che entri Devo correre Prima che si chiuda il cancello Arrivare in macchina a prendere le chiavi E salire Io non ho parole Porco Non può morire con il trapolato il giorno Stavolta una domenica E poi non c'è nessuno È successo un giorno che io senza chiave Io faccio come un cazzo Entro a casa Stesso È entrato con la macchina Io non saprei come uscire Non sono più chiave Ok quindi adesso siamo al meno uno Giusto? Sì Perfetto Grazie Adesso si Grazie mille gentilissimo E invece sono un ladro E ora ruberò ogni cosa Ma vaffanculo Cacci vostra Sì Mi sembra più Ecco Forse questa è la stronzata più grossa Che puoi fare nella vita Perché se ti inculano la macchina Ti inculano pure la casa Perché dalla targa della macchina Si può risalire all'indirizzo Quindi Ti fotono due volte Infatti sentivo una puzza di bruciato allucinante In casa Cioè ero talmente rimasto Ero talmente preso dall'essere rimasto Chiuso fuori di casa Che non mi ero accorto Che era proprio qua davanti Porca troia Raga Ero talmente preso dall'essere rimasto Ero talmente preso dall'essere rimasto Per quanto Adele Grazie a tutti.